Sì, è soldo. Sì, è soldo. No, non ci puoi salire. Adesso andando. L'abbiamo provata. Dovrebbero usare sempre tutti i pistoli, no? Sì, sì. Sì, sì. Caletti? Ah, non lo so. Io non l'ho provato. Questo non lo so, ma è il paese. Non lo so svegliere, non lo so svegliere. Sì, sì... E questo è bene, mi chiamo, no, mi chiamo. E questo è nel paese? È differente con questahanza? No, passiamo, eh? E' un'acqua, un'acqua, un'acqua. E' un'acqua. E' un'acqua. E' un'acqua. E' un'acqua. E' un'acqua. E' un'acqua.